Il muscolo trapezio è suddivisibile in una parte superiore, media e inferiore, a origine dalla linea nucale superiore, dalla protuberanza occipitale esterna, dal legamento nucale e dai processi spinosi di C1-C3, poi da T1-T12. Si inserisce sulla clavicola, sulla cromion, sulla spina della scapola. È innervato dal nervo accessorio nella componente spinale, l'undicesimo paio di nervi cranici, e dai nervi cervicali che vanno da C3 a C4. La sua vascularizzazione è a carico dell'arteria trasversa cervicale, dell'arteria scapolare discendente e delle arterie posteriori intercostali. Il muscolo grande dorsale ha origine dai processi spinosi di T7-T12 dalla fascia toracolombare, dalla cresta eliaca, e si inserisce risalendo in alto e lateralmente anche sulle coste dalla nona alla dodicesima e sull'angolo inferiore della scapola. Dopo aver ruotato a forma di spirale, formando il pilastro posteriore della cella, si inserisce sull'omero sulla cresta mediale del solco bicipitale. È innervato dal nervo toracodorsale C6, C7 e C8, e la sua vascularizzazione è a carico dell'arteria toracodorsale, dell'arteria discendente scapolare e dell'arteria transcervicale. Il muscolo elevatore della scapola ha origine dall'angolo superiore vertebrale della scapola per portarsi in alto spiralizzandosi verso i processi trasversi che vanno da C1 a C7. È innervato dal nervo dorsale della scapola e la sua vascularizzazione è a carico dell'arteria cervicale trasversa, dell'arteria dorsale discendente della scapola e dei rami intercostali posteriori. Il muscolo piccolo romboide ha origine dal legamento nucale dai processi spinosi C7 e C1 per inserirsi sul bordo vertebrale della scapola nella sua porzione superiore. È innervato dal nervo dorsale scapolare e la sua vascularizzazione a carico dell'arteria trasversa cervicale e dell'arteria scapolare discendente dorsale. Il muscolo grande romboide ha origine dai processi spinosi di T2 e T5 per inserirsi sul bordo vertebrale della scapola. È innervato dal nervo scapolare dorsale e la sua vascularizzazione è a carico dell'arteria trasversa cervicale, dell'arteria scapolare discendente dorsale e dai rami posteriori intercostali. Il muscolo dentato anteriore ha origine dalla superficie esterna delle coste, praticamente tutte dalla prima fino alla decima, e si inserisce sul bordo vertebrale della scapola sul margine mediale. È innervato dal nervo toracico lungo e la sua vascularizzazione è a carico dell'arteria toracica laterale e della arteria ascellare. Grazie a tutti.